E ora, integrale, l'ode di D'Annunzio per la morte di Giuseppe Verdi. Si chinaron su lui tre vaste fronti terribili, colpondo degli eterni pensieri e del dolore. Dante Lighieri, che sorresse il mondo, il suo pugno ed i fonti dell'universa vita, ebbe in suo cuore. Leonardo, signore di verità, re dei domini oscuri, fissa pupilla a rai dei soli ignoti, e il ferreo buonarroti, che animò del suo gran disdegno, in duri massi, gli imperituri figli, i ribelli eroi, silenziosi, onde il destino è vinto. Vegliato fu da suoi fratelli antichi il creatore estinto. Come la nube, quando è spento il sole, dietro le opache cime di fulgore durabile s'arrossa, contro l'ombre notturne arde sublime la titanica mole, e la notte non ha contro lei possa. Così, dalle affrante ossa, l'anima alzata contrastò la morte, avverso il buio perduro splendente. Dinanzi alla veggente, tutte aperte, rimasero le porte del mistero, e la sorte umana fu sospesa sull'alte soglie, ove la forza trema. Sul rombo, nell'attesa lor suonò, la melodia suprema. La melodia suprema della patria, in un immenso coro di popoli, salì verso il defunto, infinita, dal brennero al peloro e dal cimino al catria, accompagnò nei cieli il figlio assunto. E colui, che congiunto in terra avea, con la virtù dei suoni, tutti gli spiriti per la santa guerra, pur li congiunse in terra col suo silenzio funerale, e proni li fece innanzi ai troni, e ai vetusti altari, ove l'Italia fu regina e in tia. Canzon, per i tre mari, vola dal cuor, che spera e non obblia. E ti sovvenga, sia la tua parola. Vegliato fu da suoi fratelli antichi, il creator che dorme, e simile alle fronti degli eroi, era la fronte, sola e pura, come gioco al pestro, enorme. E profonde erano l'orme, impresse dal suo piede nella materna zolla. Profonde al pari dell'antiche e l'alte sue fatiche, erano intese ad una gioia eterna. E come l'onda alterna dei mari fu il suo canto, intorno al mondo, per le genti umane. E noi, nell'ardor santo, ci nutrimmo di Lui come del pane. Ci nutrimmo di Lui come dell'aria, libera e infinita, cui dalla terra tutti i suoi sapori, la bellezza e la forza di sua vita, che parve solitaria. Furon come su noi, cieli canori, Egli trasse i suoi cori dall'ingugorgo dell'anzante folla, diede una voce alle speranze e ai lutti, pianse ed amò per tutti. Fu come Laura, fu come la polla, ma nato dalla zolla della madre dei buoi, forti e delle empie querci e del frumento, nel bronzo degli eroi, foggiò se stesso il creatore spento. E disse la Ligieri, in tra le uguali, nella funebbre notte, O gloria della fin, come tramonti, qui vi bianche paream, dalle incorrotte sfoglie, grandeggiar le ali, sotto la fiamma delle vaste fronti. E Dante disse, O fonti della divina melodia rinchiusi, in lui per sempre, che tutti li aperse, ecco quei che s'aderse sulla sua gloria in cieli più diffusi. E agli uomini confusi parve subitamente artefice maggior della sua gloria. O natura possente, non conoscemmo noi questa vittoria. E Leonardo, innanzi che biola nuda faccia del mondo immensa, come quella dell'uomo dentro incisi, creai la luce in Cristo sulla mensa e creai l'ombra in Giuda. Dell'infinito feci i miei sorrisi, poi nel vespro massisi, calmo, alla somminità della saggezza, ed ascoltai la musica solenne. Per quali vie convenne meco quest'apra sforza, a tale altezza, come questa vecchiezza semplice e sola attinse il culmino veregna il mio pensiero, fratello mechi vinse il suo fato e tentò nuovo sentiero. e il buonanotti disse io primo scuro per opera più perfetta rinascere di me nacui modello, poi mi scolpì nella virtù concetta come nel marmo puro s'adempion le promesse del martello e posime suggello violento sul secolo carnale di grandi cose moribonde carco irato ha persi un varco nelle rupi all'esercito immortale degli eroi sopra il male vindici senza pace stirpe insonne anelammo all'alto segno ben costui che or si giace tal cuorebbe sarmò di tal disdegno nella notte così gli eterni spiriti riconobbero il grande cui sceso era pe tempi il loro etaggio il titano giacea senza ghirlande senza lauri nemirti sol coronato del suo crin selvaggio e come il primo raggio dell'alba fu la maggior voce disse o patria degna di trionfal fama e parve che una brama di rinnovanza dalla terra escisse e che le zolle escisse dai vomeri altroseme chiedessero a nove seminatore e che l'onte supreme vendicasse la forza del dolore canzone per i tre mari vola dal cuor che spera oltre il destino recando il buon messaggio a chi t'aspetta aquila giovinetta batti le penne su per la pennino per la erlatino rapidamente vola poi discendi con impeto nei piani sacri dove Roma è sola getta il più fiero grido e là rimani